posso definirmi una testimone privilegiata del tango. Essendo cresciuta nei paesi di origine, per cui ho sempre favorito l'aspetto musicale e con tenuti letterari. Ho avuto la fortuna di entrare nel tango senza pregiudizi, mentre preparavo Bach, Chopin o Liszt per gli esami di pianoforte al conservatorio. Per variare suonavo orecchio e cantavo i miei tanghi preferiti, e anche i blues e i foxtrot. Se esiste un tempo biblico per ballare, io l'ho vissuto precocemente e in tutta pienezza. Avevo 14 anni all'epoca d'oro del tango e la prima volta che ho ballato l'ho fatto con le orchestre di Aníbal Troilo e di D'Arienzo, che si davano il cambio con quelle di Duke Ellington e di Glenn Miller, giuro, dal vivo, non da disco. C'è una battuta che illustra le origini delle varie popolazioni dell'America Latina. I centroamericani discendono dai Maya e dagli Aztechi. Gli ecuadoriani, peruviani e boliviani discendono dagli Incas. I Rio Platensi discendono dalle navi. Gli spagnoli giunti per primi confluiscono nel folklore, lo vedrete anche dai cognomi. Chi fa samba, malambo, candombe, sono di cognomi spagnoli. Gli italiani nel tango. Gli italiani sbarcano in massa sulle rive del Plata a metà dell'Ottocento. L'episodio più unico che raro nella storia degli spostamenti umani fu definito alluvione migratoria. Mentre negli Stati Uniti all'epoca la proporzione era di un immigrato italiano ogni 7-8 abitanti, in Argentina e Uruguay era di 1-2, proporzione che ancora oggi si mantiene con i discendenti e che tra i cultori del tango arriva al 90%. Quando gli emigranti e gli esiliati partono, abbandonano la propria lingua per andare incontro alla lingua straniera. E questo è un altro impervio luogo da conquistare, pena l'emarginazione. Non c'è dubbio che nei paesi del Plata gli italiani ci sono riusciti, hanno debellato la lingua straniera e reimpastandola con i termini e fonemi del loro patrimonio di partenza, hanno dato origine al lunfardo, gergo popolare farcito di italianismi e locuzioni dialettali della penisola, di suoni come sha she shi o ja je ji, di accrescitivi formati con le desinenze un, ereditati dai piemontesi e dai lombardi, come impiastrum, bursum, belinum, inesistenti nello spagnolo. Il lunfardo è andato ad arricchire lo spagnolo locale, così diverso da quello degli altri ispanoparlanti da riuscire talvolta incomprensibile. Per esempio, tutti laggiù preferiscono dire attenti invece di cuidado, minga invece di nada, girar invece di caminar, capo bacán invece di jefe, finiscela invece di termina de una vez, cucusa invece di cerebro, pibe invece di niño, Maradona, pibe de oro, laburo invece di trabajo, esquenum, fiaca, lavativo invece di perezoso, pigrone, escorchar invece di molestar, me ne frego invece di non mi interesa. Il lunfardo circola col tango, cambia insieme al tango, troppo chiuso ai primi tempi, sente già la necessità di aprirsi al pubblico sempre più vasto della radio e del cinema latinoamericano e spagnolo. L'italiano laggiù lo si chiama Tano, a fesi di napoletano, anche Tanoia, è visto con simpatia, con familiarità, con tenerezza e riceve tanti appellativi. Gringo, a differenza degli statunitensi che vengono detti junkies, tutt'altra cosa, lo si chiama per le usanze alimentari. Tagliarin, fettuccina.
radicia, con riferimento al radicchio veneto, fainà, in omaggio alla farinata ligure, tanto nota laggiù come la pizza. Lo si chiama coccolice se parla storpiando le parole. La comparsita, titolo dell'inno dei tanghi, parola che cerchereste invano nei dizionari della Reale Accademia Spagnola, è la caricatura della pronuncia italiana della parola comparsita, piccolo gruppo di maschere che sfilano nel carnevale. Il coccolice, come il ligure e il siciliano, suole mettere la U al posto della O. Furca, fugassa, mozzarella, musarella, pulenta, compare, comparsa, tutti termini rioplatensi doc. Vero è che ancora oggi, quando qualcuno laggiù si prende una soverana borrachera, cioè una ciuca, una curda, una esbornia, immancabilmente si mette a cantare la violetta da Barabà, la vecchia canzone lombarda. Usano dire, no, non voglio bere perché sennò dopo canto la violetta. E la violetta, come ricorda un tango dell'anno 29, per chi non conoscesse le parole, traduco, col gomito sul lurido tavolo, e fisso lo sguardo su un sogno, pensa il tano Domingo Pulenta al dramma della sua emigrazione. E nella sudicia osteria dove canta la nostalgia del vecchio paese, stona la gola sua rauca, indolita dal vino rosso. E la violetta la varavà, canzonetta di terre lontane, che fa brillare gli occhi del tano con la perla di qualche lacrima. L'ha imparata arrivando con altri, racchiuso nella pancia di una nave, ed è così come consola la sua delusione. Su questa violetta ho fatto un videoclip. Le immagini le ho prese dall'archivio storico l'immigrazione del Rio La Plata della fine dell'Ottocento e inizio del Novecento. Uomini, donne e bambini che guardano l'obiettivo, in procinto di partire verso l'ignoto. Appena messi i piedi a terra, provati dalla lunga traversata, o già sistemati, occupati nei vari mestieri, dal musicista di tango a quello del venditore ambulante di fainà. C'è chi riflette una posizione economica più o meno evidente, nei momenti di festa, durante il picnic all'aperto con i connazionali, mentre parlano. Tante andate, tante ritorni, volver, tornare è il verbo del tango, in cui sono ritratti anche i miei, dopo l'ennesimo fallito tentativo di riadattarsi nel paese d'origine, e io stessa a bordo del Conte Verde, all'età di 2 anni, in braccio a mia madre, un tango al di là del mare. Prego, Giampaolo. Per cantatrice, che credo che farò solo io, a meno che non solta qualcuno. Cantatrice, si intitola Tango e caffè con pan. C'era una volta una canzone cubana che cantavamo tutti. Oh mamma Inés, oh mamma Inés, todos los negros tomamos café. Qualcuno volendo farlo spiritoso aggiunse café con pan. Il che come variante del caffè non ebbe fortuna. Infatti al bar sentirete chiedere caffè espresso, caffè lungo, caffè ristretto, caffè schiumato, caffè all'americana, macchiato con latte caldo, macchiato con latte freddo, corretto con grappa, corretto con sambuca, caffè nocciola, caffè decaffeinato, caffè dorso, cappuccino, caffè sciaccherato, caffè
freddo con ghiaccio, caffè con una scorzetta di limone, caffè con una spolverata di cacao, mai nessuno che chieda caffè con pane, vero? E nemmeno fa parte delle bevande o delle merendine che offrono i distributori automatici a gettone. Invece come ritmo, caffè con pan inzupperato, tonnellate di carta pentagrammata. Fra le prime, la celebre Habanera La Paloma, scritta a metà dell'Ottocento dal compositore basco Sebastiano Iradier. Y a tu ventana llega una paloma, café con pan, café con... Trátala con cariño, que es mi persona, café con pan. Approdato nel porto di Cadice, tale ritmo vivacizza il movimento del flamenco, denominato di andata e ritorno, e penetra nel teatro musicale spagnolo col nome di tango o di tanguillo, come nel dialogo tra Julián e Susana della zarzuela di Bretón. Donde vas con mantón de Manila, café? Donde vas con vestido chinés, café? A lucirme y a ver la verbena, café? Y a meterme en la cama después con pan. I compositori vi ricorrono ogni qualvolta sia necessario dare un colore ispanico alle loro opere. Debussy, Ravel, Saint-Saëns, Lalo, Rimsky, Corsaco. Ricordiamo per tutti Bizet quando nella Carmen fa cantare alla protagonista, scusate, devo proprio mettermi così le braccia, altrimenti non è la Carmen. Io non ho mai visto una Carmen che non faccia così. L'amour est un oiseau rebelle connu ne peut pas apprivoiser. Café con pan, café con pan, café con pan. Orbene, questa figurazione ritmica è tipica del tango e di tutta la musica popolare latinoamericana, della musica afro-cubana, ed emerge nitido il nome della mulata infeliz creata da Ernesto Lecuona, Maria Lao, café con pan, todo se acabó. María Lao, café con pan, tu amor ya se fue, de la rumba, mujer, café. Si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si yo alguna vez te he dejado de amar. Del bolero, escelgo quello famosísimo escrito de una donna, la mexicana Consuelo Velázquez. Bésame, café con pan, bésame mucho, café con pan, como si fuera esta tarde la última vez, café con pan. Del samba brasiliano, che nei primi tempi veniva chiamato indifferentemente tango, accende le velas e già è profisso un café con, quando non ti insamba, ti desilusione. A maggior ragione, questo ritmo caratterizza il primissimo tango rioplatense giunto in Europa nel 1906. E cioè La Morocha, con musica dell'uruguayano Saborido e parole dell'argentino Villoldo, che dipingono l'ingenuo quadriletto rurale e cittadino di una bruna che serve il mate al suo gaucho. Yo soy la morocha, café con pan, la más agraciada, café con pan, la más renombrada, café con pan, de esta población, y gauchos veri, spinti ai bordi della città dal filo spinato dei latifondi, erano scesi ormai per sempre dal cavallo e di certo non ballavano il tango, nemmeno mascherati da Rodolfo Valentino. In compenso ricordavano la milonga campera o milonga pampeana, canzone contemplativa in versi ottosillabi che amavano improvvisare accanto ai fuochi accompagnandosi con la chitarra. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar, café con pan, y una novia muy hermosa que se llama Libertad.